La corona delle sante piaghe di nostro Signore Gesù Cristo è stata divulgata da Suor Maria Marta Chambon, una conversa della visitazione di Chambury, che rivelò di averla ricevuta da Gesù, il quale le promise che avrebbe concesso tutto quanto venisse domandato invocando le sue sante piaghe perché esse sono sorgente di ogni grazia. Gesù le spiegò anche che questa priera non è della terra ma del cielo e può ottenere tutto. Inoltre le disse che ad ogni parola di questa coroncina lascia cadere una goccia del suo sangue sull'anima di un peccatore e che bisogna recitarla spesso perché le sante piaghe sono il tesoro dei tesori per le anime del purgatorio e chi avrà onorato le sue sante piaghe e le avrà offerte all'Eterno Padre per le anime del purgatorio in punto di morte sarà accompagnato dalla Santissima Vergine e dagli angeli e Gesù stesso riceverà quell'anima per incoronarla. Le invocazioni della coroncina ripetute vicino ad un ammalato risollevano l'anima e il corpo. Recitiamola insieme. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Gesù divin Redentore si misericordioso per noi e per il mondo intero. Amen. Dio Santo, Dio Forte, Dio Immortale abbi pietà di noi e del mondo intero. Amen. Grazia e misericordia o mio Dio nei pericoli presenti. Coprici col tuo sangue preziosissimo. Amen. O Eterno Padre usaci misericordia per il sangue di Gesù Cristo tuo unico figlio. Usaci misericordia. Noi te ne scongiuriamo. Amen. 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 Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Eterno Padre ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Eterno Padre ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Eterno Padre ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Eterno Padre, ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio, perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Gesù mio perdono e misericordia per i meriti delle tue sante piaghe. Eterno Padre ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Eterno Padre ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Eterno Padre ti offro le piaghe di nostro Signore Gesù Cristo per guarire quelle delle anime nostre. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie per aver pregato con noi. Dio ti benedica.